Questa sera non ti dico no, arriviamo in Cile in auto, stop a chiedermi la luna, tanto la conosco Questa sera non ti dico no, domani non lo so Ciao ragazzi, benvenuti su Bedda Radio, siamo qui all'interno dei nostri studi è venuto a trovarci il nostro Peppe Salvaggio, ciao Peppe Ciao ciccio, ciao ragazzi Allora, siamo qui per parlarvi di un evento straordinario Questo giorno 1 luglio, questa domenica sta arrivando, quindi preparatevi per il capodanno estivo Una grande location, siamo nel giardino core del Garden, tutto a bordo piscina Visto per dare quel senso estivo, visto il maltempo, però venerdì cambieranno Ci siamo messi d'accordo Ci siamo messi d'accordo, abbiamo parlato con un amico, insomma, lassù che farà fare 40 gradi Quindi costume, portatevi il costume A parte gli scherzi, una grande location, ma soprattutto una serata all'insegno del divertimento e della musica Un ospite straordinario, calcato palcoscenici incredibili nelle ultime settimane E adesso viene a festeggiare con noi Dall'arena di Verona Mario, sì, dall'arena di Verona, poi l'altra sera è stato in Piazza Duomo a Milano nel concerto di Radio Italia, insomma, eccetera, eccetera Giorno 1 sarà con noi Sarà con noi, Mario ha sposato Mario Incudine, ragazzi, Mario Incudine Ha sposato il nostro progetto, perché comunque siamo riusciti ad entusiasmarlo Insomma, ha dato la sua conferma Lui e la band Il concerto comincerà verso le 22.30, circa Fino alla mezzanotte Oltre a Mario Incudine e alla sua band, poi DJ Set a cura del nostro Bob Drink Bob Drink, diciamo, che fa da padrone di casa Con Phil J E con l'ausilio di Paul Paul ovviamente cammina con noi ormai da anche Quindi diciamo che squadra che vince non si cambia E poi una voce straordinaria Una voce straordinaria che torna qui, torna qui ad Enna a casa sua Compagno del nostro Di Bob Di Bob Drink Ed è lui Davide Box Il nostro Davide Di Fina Davide Di Fina Che ti farà accompagnare anche a te Perché ovviamente Saremo lì tutti insieme È una festa in famiglia Una festa all'ennese per gli ennesi Allora ragazzi, bellissimo sarà compilare un coupon Perché compilando questo coupon che si trova nel biglietto Nel retro del biglietto Intanto tengo a precisare che non ci sarà botteghino Ok, quindi tutto su invito barra prevendita Quindi ci saranno delle liste Alcune di esse già sono chiuse Ok, quindi ancora c'è qualcosa in giro Ma poi ovviamente siamo abituati alla corsa dell'ultimo momento Nel retro del biglietto ci sarà un coupon Un coupon non obbligatorio Ok, da compilare Ma chi lo compila non fa altro che candidarsi a vincere Tra virgolette Un premio messo a disposizione dal nostro partner Ovvero un pacchetto boscolo Quindi un weekend in Sicilia In una struttura Si parte, si parte ragazzi Quindi a discrezione, a discrezione si parte Quindi compilate il coupon nel retro del biglietto E quindi provate a partecipare a questo Fantastico concorso che ci permetterà di viaggiare In tutta Europa Più che concorso ci è un omaggio Come dire Una Un regalo Un regalo, si Offerto dal nostro partner Che se mi permetti Vorrei anche ringraziare tanto Tanto, tanto, tanto Posso? Certo Innanzitutto ringrazio il ristorante Garden Per la infinita disponibilità Doge Bank Nella persona di Antonio Pantone Danilo Tomasello Che rappresenta la Tomasello Group Ovvero Modè, Motivi E tutti i suoi affiliati Ti ringrazio veramente di cuore A nome di tutti Perché grazie a loro Che stiamo riuscendo a fare Determinati passaggi Al fine di garantire La qualità Della serata Dell'evento E di questa grande festa All'ennese Per gli ennesi Allora ragazzi Non ci resta altro che Dirvi Andate a prendere il vostro biglietto La vostra prevendita Ci vediamo l'1 luglio Al Giardino Core Del Garden E quindi Da Peppe Salvaggio E da Frank È tutto No Peppe? Diciamo di sì Vi diamo appuntamento All'1 luglio Capodanno Estivo 2018 Ci sono 40 gradi Tra palco e realtà Quindi Ragazzi Listen to bed a radio Tra palco e realtà Capodanno Estivo 1 luglio 2018 Ciao Italiana Se vieni dal mare Ti stiamo aspettando Con l'acqua alla gola Ti racconteremo Ti racconteremo una storia italiana Vedrà che il lavoro Nemmeno ti sfiora E anche se piove La musica suona Ciao Ciao